siamo su spirito combattivo. In questa lezione andiamo a studiare una tecnica fondamentale del karate e questa è la tecnica del Sotoke. E questa tecnica, come altre che abbiamo visto, è una tecnica che costituisce assieme alle altre i pilastri, i fondamenti di questa arte marziale. Quindi tutte le tecniche che costituiscono i fondamenti possono essere utilizzate in congiunzione tra loro, quindi combinando attacco e difesa è possibile andare a costruire un sistema di difesa personale efficace. La tecnica del Sotoke che vediamo oggi, come tutte le tecniche Toke, quindi le tecniche di parata di difesa, è una tecnica che permette di parare un attacco portato da un avversario, quindi qualcuno che vuole farci del male. La categoria Ryuke comprende tutte le tecniche di difesa e altri, oltre al Sotoke, sono il Ryuke, lo Shoke e così via. Il Sotoke nello specifico è una tecnica che prende il nome, quindi la traduzione di Sotoke significa parata, blocco dall'esterno. Questo perché la tecnica permette, la tecnica permette di bloccare quindi un colpo, parare un colpo dall'esterno, quindi tecnica portata dall'esterno all'interno, dall'esterno all'interno. Ci sono altre tecniche che invece vengono eseguite in modo opposto, per esempio parando dall'interno all'esterno o parati verso l'alto, come in questo modo qui. Il Sotoke è una parata che permette di bloccare un attacco che ha come bersaglio il busto dell'avversario, quindi l'addome, busto, torace, fegato e così via. Quindi è un colpo che permette di bloccare solitamente un pugno che va come bersaglio, quindi andrebbe verso il busto nostro. Il Sotoke è una tecnica che permette di parare questo tipo di attacco. Come si esegue? Il Sotoke può essere eseguito in questo modo. Mettiamoci in posizione frontale, come sono io, quindi frontale rispetto al video, e iniziamo in questo modo, quindi portando il braccio dall'esterno, quindi in questo modo sopra la spalla, verso l'interno, dall'esterno verso l'interno, dall'esterno verso l'interno, in questo modo. Ripetiamo un po' di volte sia da un lato che dall'altro, quindi iniziamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Eseguiamo la tecnica dall'altra parte, quindi dalla parte destra. Ripartiamo portando il braccio sopra la spalla in questo modo, quindi dall'esterno all'interno. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ripetiamo di lato in questo modo. 1, 2, 3, 4, 5, cercate
di fare correttamente il colpo senza guardare il video. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Riportatevi in posizione frontale e ripetiamo ancora in modo alternato, quindi guardate tranquillamente il video e quindi le mie posizioni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Proseguiamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mettiamoci di lato e cerchiamo di fare la tecnica che abbiamo visto ora senza guardare il video. A questo punto adesso con il braccio destro, quindi portiamo sopra la spalla il braccio destro e andiamo a fare il blocco, quindi applicare la tecnica con il braccio destro, quindi braccio destro in alto, dall'esterno alto verso l'interno. 1, alto, interno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ritorniamo in posizione frontale. Proviamo adesso a applicare la tecnica in una posizione, quindi non da fermi, in posizione statica, ma in posizione di Zen Kotsudashi, quindi sempre in una posizione statica, però in posizione che potrebbe essere una posizione di combattimento più o meno alta, potrebbe essere anche una posizione molto alta, però non una posizione frontale come in questo caso. Andiamo quindi in posizione Zen Kotsudashi, che sarebbe questo. È una posizione in cui dobbiamo mantenere la maggior parte del peso corporeo sulla gamba anteriore, circa un 60-70% del peso del corpo, mentre il restante peso, il 30% circa, dovrebbe andare sulla gamba posteriore. Quindi questa è la posizione corretta, non questa, dove comunque vado a portare quasi tutto il peso del mio corpo sulla gamba anteriore, quindi sentirò molto sforzo, quindi questo non è corretto, così come non è corretta una posizione di questo tipo in cui vado a avere un baricentro centrale, quindi in questo modo un 50% del peso su entrambe le gambe. La posizione corretta, che sia profonda o in posizione più alta, deve essere questa qua, all'incirca. Una posizione corretta, il più possibile corretta è questa, e senza che andiamo a sforzare inutilmente i legamenti, la muscolatura e il fisico. In questo modo questa è una posizione che non porta alcun beneficio, e anzi è stato provato che alla lunga questa posizione scorretta è deleteria per il nostro fisico. Quindi la posizione corretta è una posizione di questo tipo. Andiamo a eseguire la tecnica che abbiamo visto ora, quindi la tecnica del Soto-Ke da posizione Zen Kotsudashi. Quindi alziamo la mano sulla spalla, oltre la spalla come abbiamo visto ora, e ripetiamo 10 volte. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ora facciamo dall'altra parte, quindi altra gamba, destra avanti, e ripetiamo con la parata con il braccio destro, quindi braccio destro alto, mano sopra la spalla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. È importante quando si esegue la tecnica del sotoché ricordarsi della rotazione, quindi ruotare il bacino e il busto nel modo corretto. Noi abbiamo adesso eseguito la tecnica con il lato destro, quindi gamba destra avanti, braccio destro, quindi braccio di parata. Il movimento non è questo, quindi se mi porto frontalmente il movimento non è questo. Questo è sbagliato, ma il movimento corretto è questo. Ossia, mentre il braccio scende in parata, quindi per bloccare e parare l'attacco dell'avversario, è importante andare a ruotare tutto il corpo, quindi ruotare il bacino in questo modo. E questo dovrebbe avvenire il più possibile contemporaneamente, quindi non questo è sbagliato, così come è sbagliato questo, ma deve avvenire insieme. Questo perché? Perché il blocco, quindi la parata, avrà maggiore efficacia se applicata con la rotazione, in questo modo, e come sempre nelle tecniche di difesa, se noi diamo il bersaglio completo all'avversario, ovviamente avrà maggiore probabilità il colpo di andare verso il bersaglio, quindi se l'addome e se il torace o comunque qualunque sia il bersaglio, la superficie sarà maggiore, mentre sarà minore se io mi metto in obliquo rispetto all'attaccante che si trova tipicamente davanti a me. Quindi se faccio questo, al di là che sarà meno efficace il colpo di difesa, quindi il colpo di blocco, darò anche maggior bersaglio all'avversario. Quindi in questo modo io darò meno bersaglio, quindi meno superficie attaccabile all'avversario, così come avrò un colpo di difesa, quindi un blocco che sfrutta non solo la forza generata dalla parata, quindi la potenza muscolare, ma anche dalla rotazione, in questo modo. Adesso proviamo a fare il sotoché andando indietro, quindi mettiamoci in posizione frontale, così rispetto al video, controlliamo di non avere ostacoli dietro vicino a noi in generale, ma anche dietro a noi, perché dovremo andare indietro in posizione zen con sudashi, quindi la stessa posizione che abbiamo visto fino ad ora. Quindi stiamo in posizione frontale e andiamo indietro con la gamba destra, facendo la parata con il braccio sinistro. In questo modo, guardate me, così, così, così. Facciamo insieme, quindi partiamo
con la parata tramite il braccio sinistro, quindi andiamo indietro con gamba destra e braccio sinistro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Adesso facciamo lo spostamento, quindi tecnica di parata e spostamento invece con gamba sinistra, spostamento e parata con il braccio destro, quindi il contrario rispetto a quello che abbiamo fatto adesso. Quindi partiamo dalla posizione frontale, 1 insieme a me, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 e torniamo su. Questo lo facciamo, o meglio abbiamo fatto l'esercizio andando indietro, perché tipicamente le tecniche di blocchetto, le tecniche di parata e di difesa non vengono fatte avanti, cioè se un avversario mi attacca, qualcuno che viene verso di me o anche comunque fermo che vuole attaccare, non andrò verso di lui facendo una parata, mentre la tecnica corretta, quindi il movimento corretto è di retrocedere e pararsi, perché se io vado avanti non va bene per tutta una serie di motivi, tra cui l'andare a avvicinarsi all'avversario, ovviamente la situazione peggiore, in quanto mi attacca, io mi avvicino con una parata, non va bene, mentre andare a allontanarsi, quindi cerco di pararmi, mi allontano, quindi metto spazio tra me e il mio avversario e analizzo la situazione. È comunque a livello di difesa personale una situazione migliore. Quindi andremo a fare questo piuttosto che questo. Ha senso andare verso l'avversario nel caso in cui ci sia un contrattacco o più frequentemente nelle competizioni di karate, quindi a livello agonistico, in cui c'è il contrattacco, io posso andare verso l'avversario andando a anticipare la sua tecnica o in concomitanza con la tecnica dell'avversario, e in quel caso lì posso fare un contrattacco, quindi posso andare a attaccare e cercare di prebattere sul tempo l'avversario. Però questo è relativamente all'ambito competitivo agonistico e quantomeno alle tecniche di attacco. Le tecniche di difesa invece hanno maggiore efficacia quando ci spostiamo e ci difendiamo. Andiamo adesso ad aggiungere un ulteriore livello di difficoltà, quindi abbiamo visto come si fa la tecnica da fermi, quindi posizione completamente ferma. Abbiamo visto la tecnica andando indietro, quindi Zenko Sudashi, e sempre da fermi Zenko Sudashi. Andiamo ad applicare la tecnica spostandoci indietro. Quindi partiamo da un lato della stanza, se riusciamo ad avere spazio sufficiente intorno a noi, stanza o il luogo dove ci troviamo. Quindi mettiamoci in questo modo, in Zenko Sudashi, quindi la posizione che abbiamo visto prima, e andiamo a retrocedere, quindi a fare spostamenti indietro, e per ogni spostamento andiamo a applicare la tecnica del Sokoke. Quindi partiamo da un lato e andiamo a spostarci, 1 in questo modo, 2 in questo modo,
3, in questo modo. Giriamoci quando arriviamo in fondo, ripartiamo, 1, 2, 3, così. 1, 2, 3, 1, 2, 3, così. 1, 2, 3, così. Se ci riesce difficile lo spostamento, possiamo rallentarlo, quindi andare, anziché a fare un movimento unico, andare a suddividere il movimento in questo modo. 1, ci fermiamo un istante, quindi prepariamo la tecnica e andiamo indietro. In questo modo. Quindi separando, quindi spezzando la tecnica, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. È importante che quando si arriva in posizione finale la tecnica sia stata eseguita. Quindi è sbagliato fare questo, così come fare questo, come fare anche questo. L'ideale sarebbe fare questo. Quando arriviamo nella posizione con le gambe, posizione finale, la tecnica dovrebbe essere conclusa, o meglio dovrebbe arrivare nel momento in cui le gambe sono in posizione finale. Questo tipicamente viene studiato per le cinture più alte, quindi cinture marroni o nere, a livelli principianti e livelli intermedi. È sufficiente andare a eseguire correttamente la tecnica cercando di fare il movimento nel modo corretto, arrivando nel momento finale con tecnica di braccio e tecnica di gamba, quindi non importa che la tecnica sia completata perfettamente con le tempistiche corrette. La tecnica del sottoché, come un po' tutte le tecniche di Parato, tutte le tecniche Koke, sono delle tecniche molto importanti, molto efficaci in un ipotetico caso di difesa personale. Questo perché sono tecniche che possono essere applicate velocemente e senza grandi spostamenti per difendersi da un attacco avversario, in quanto se una persona dovesse attaccare, quindi dovesse esserci una situazione di rissa, quindi una situazione che velocemente peggiora, quindi una situazione di calma o quantomeno calma apparente, ci dovessimo trovare velocemente a una situazione degenerata, quindi un ambiente non sicuro, le tecniche degli Uke sono tecniche efficaci perché permettono di proteggere la nostra persona, quindi da un attacco che tipicamente è portato all'avversario con un pugno, quindi un braccio, un pugno di qualche tipo. La tecnica del Sotoke, come abbiamo visto fino ad ora, è una tecnica che permette di parare un pugno o qualcosa che viene portato verso il busto del nostro, quindi il corpo, che può essere l'addome, punti deboli del corpo sono lo sterno, che dobbiamo difendere. Mentre è più robusta ovviamente la parte della cassa toracica, però la parte dell'addome, qualora non dovessimo essere in grado, non dovessimo avere una muscolatura molto potente o dovessimo non essere in grado di contrarre
completamente e nell'istante corretto tutti i muscoli addominali, l'addome potrebbe essere un bersaglio semplice per l'avversario, in quanto potrebbe entrare nella nostra guardia e andare a colpire la parte del fegato o altro, creandoci dei danni. Quindi il sotoké è un colpo che permette, abbinato, come abbiamo visto, alla rotazione, di cercare di parare o di evitare il colpo dell'avversario. Adesso abbiamo visto l'applicazione quindi canonica del Kihon, quindi nello studio della tecnica, che prevede questo spostamento qui, mentre in un caso di difesa personale ovviamente non andrò a eseguire completamente tutto il colpo, compreso il braccio che va fino al mio fianco, ma può essere anche qualcosa di molto più rapido e anche efficace come questo. Ci possiamo comunque aiutare con il braccio per eseguire la rotazione, quindi darci maggiore forza nella rotazione, ma non è necessario eseguire completamente tutto lo spostamento. E ancora di più può essere, in un contesto di difesa personale, appunto, può essere sufficiente anche un leggerissimo spostamento senza andare a eseguire lo spostamento completo come abbiamo fatto ora. Quello è corretto da studiare, quindi è importante sapere fare il movimento corretto in modo tale che facendolo, ripetendolo tante volte, siamo in grado di padroneggiare la tecnica e quindi far sì che la tecnica possa avvenire agilmente in un contesto appunto di difesa, senza dover pensare a spostare la gamba indietro, a abbassare il braccio dall'alto verso il basso. Se noi l'abbiamo fatto tante volte e siamo in grado di sapere come utilizzare la tecnica e ricordarci come deve essere eseguita la tecnica, è sufficiente che se una persona dovesse venire verso di me e fosse intenzionata a tirarmi un pugno, qualora l'attacco sia indirizzato al busto della propria persona, questa è una tecnica molto efficace. Questa, come anche altre varianti della tecnica che possono essere la difesa alta, in questo modo. Questa è una tecnica che è una variante che permette di difendersi da attacchi che hanno come bersaglio non il busto ma il volto. Quindi ci sono ad esempio un calcio, sempre per rimanere nell'ambito del karate, il mawashigeri, un calcio che può essere portato sia alto che basso, però se dovesse essere portato alto il bersaglio tipicamente è il volto. Quindi questa è una tecnica che potrebbe difendersi, potrebbe essere utilizzata per bloccare un washigeri, così come anche altri attacchi di pugno. Un'altra tecnica del karate è l'uraken, e questo potrebbe essere utilizzato per bloccare l'uraken, questo o altre tecniche comunque che vengono eseguite verso l'alto, in posizione alta. Il sotoké che abbiamo fatto ora è una tecnica che va verso il basso, quindi dall'esterno all'interno verso il basso. La variante è questa. Quindi con questa azione